La nostra regione è interessata ancora da un flusso di correnti moderatamente fredde proveniente dal nord Europa. Aria fredda che sin dalla giornata di ieri ha determinato sulla nostra regione condizioni di tempo instabile segnatamente nelle aree interne dove sui monti al di sopra dei 1300-1400 metri abbiamo assistito anche a deboli spruzzate di neve. Ora la depressione responsabile di questo afflusso di aria fredda va spostandosi verso l'Egeo e nel corso della giornata di oggi assisteremo ad un'attenuazione del vento per poi diminuire l'intensità soprattutto tra la serata e la prossima notte. Intanto da ovest avanza l'alta pressione delle azzorre che nel corso di questo fine settimana si impadronirà della nostra regione. Ma ecco in dettaglio il tempo previsto per questo fine settimana. Sabato 16 ottobre condizioni di nuvolosità variabile con ampio soleggiamento specie lungo la costa. Temperature in lieve aumento nei valori massimi stazionari e le minime con valori ancora bassi nottetempo e al primo mattino. Venti deboli da est nord-est e mare quasi calmo o poco mosso. Domenica 17 ottobre cielo sereno poco nuvoloso ma con tendenza a graduale aumento della nuvolosità per nubi alte stratificate nel corso del pomeriggio ma non saranno associate precipitazioni. Temperature in lieve aumento soprattutto nei valori massimi. Venti deboli di direzione variabile e mare quasi calmo. Per la prossima settimana avremo un'intensificazione dell'alta pressione quindi una condizione di tempo stabile che durerà per più giorni almeno fino a giovedì della prossima settimana. Dunque avremo condizioni di bel tempo con temperature in aumento. Aumenteranno sensibilmente soprattutto nei valori massimi grazie ad un maggior soleggiamento quindi avremo ristaurarsi su tutto il bacino del Mediterraneo e anche sulla nostra regione di un'area di alta pressione. Per maggiori dettagli invito come sempre i telespettatori a consultare i prossimi aggiornamenti che verranno pubblicati sul sito www.meteogiuliacci.it e sul gruppo facebook Meteo Cilento. Bene termino qui un buon fine settimana da Giuseppe Stabile. Grazie. Grazie. Grazie.